Virus Virello, sei scappato dal castello. Tutto solo ti sentivi, raffreddato starnutivi. Poi? Poi al mercato sei andato, molta gente hai contagiato. Tosse, febbre, tutto il mondo hai contagiato e il pericolo hai portato. Tutto triste hai pensato, torno a casa guarirò. E dal vento trasportato in un bosco sei entrato, forse era un po' fatato. Per Incanto sei sparito, eri anche eri anche divertito, trasformato con un soffio o una magia in 1000 farfalle che volarono via. brava. Ciao.